Vieni qua, cucciolino che sei, guarda, ciao Me lo apri, per favore? Eh no, è toccato per terra Non si fila, forse No, perché non gli piacciono quelli alla carne Cicciolo, bello sei Tu sei un cuccioletto carino Tu sei un gatto bello Eh, raccomando A questo mangiare non gli piace Ciao Che carino lui Bello sei Carino lui, eh? Eccolo C'è un altro gatto nell'ombra Però non si vede Si vede? Pure io Sento tossire Oddio Gattone Cicciolo Belli Cicciolo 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 Cicui Cicli Cicli Cicchi Ma tu sei carino Tu sei un bel gatto Dov'è nonno? Mamma Dov'è nonno? Ah eccolo Alla dietro di te Cosa? No nulla C'è mangiare lì? Lo so lo so ho visto Ho già pestato un paio Vieni qua Voglio lasciare lì lì? Non lo so Non so non compiare solo strano Vuoi non lavare tutto il pacco a casa Vieni qua dallo O c'è pure un altro gatto in fondo Carino Carino Bello Bello E' molto probabile E' molto probabile Vieni qua E' un nemico! Ho pure un altro gatto in fondo oltre a questi due C'è un berniccio, vieni Ecco Eccolo C'è un berniccio C'è un berniccio C'è un berniccio Corino Questo gatto qui che è uscito mi hanno usato C'è un berniccio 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 Io prendo solo un canale e poi una palla su, perché se no mi danno poco la quantità di tempo. Ah va bene, ora sono contento con il bambino che c'entra il bambino che c'entra il bambino. Siete cucciolini. Ciao gattina, ho visto pure un altro gatto lì giù. Ciao. Ciao. ecco la bello ecco la bello ecco la bello ecco la bello però quella sera non c'erano i gatti si c'erano gatti diversi questo gatto è grande però eh se qui è un gatto grande ma c'ha la pancia grossa vai prendi là che c'è il cibo vediamo se lui piace la carne o lei piace la carne ecco la bello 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 Ma che è sto botto? Ma si sente però Loro ce l'hanno udito molto sviluppato Sentono più di noi E' bellissimo E' bellissimo E' bellissimo Grazie a tutti Hai visto la tascia? No, non l'ho visto Dov'era? L'hanno usato? Lo so Bello E vai sempre Fai le passeggerite notturne Che fai? Spesso che è tutto sfogato Vieni qua, bello Vieni qua Vieni qua Vuoi far tenenire però non riesce Perché ci siete Che ha fatto? Ma ora ho paura Che sta a fare? Capissimo Si, ha dato una zampata Si Che cacchio fai? Ma si stirà graffi Che carino Che stai a fare? Non ho capito io Non sto capendo Che cosa stai facendo Che caccio? Eeeh Pure io lo sento miagolare Quello? Inca Che carino Non me lo metti su questo Ciao Ma non ce ne sono più? Si ce ne sono Guarda quello che fa Non ho capito come Guarda quello che fa Stava cercando di prendere quella zampetta Si però non ce ne sono più Ce ne sono ce ne sono Ah per favore Cucciolo Bella Ciao E poi come è pettinato Sì Mamma mi riesci a prendere questa piantina qua? No no la prendo proprio Me la potresti prendere che non riesco io Come faccio prendere la lunga? Così No non c'è prendere la Lascio schifo Sì Come questo è il Gattone non riesco è un bel gatto perché ha i capelli e si deve grappare lo so bello carino che carino ciao che i gatti sono intelligenti bello lui ciao quanto sei cucciolone aspetta ci sta seguendo come questo gattone perché segui bello bello tu sei tu sei carino carino si fila di noi si si infatti perché se non si filava non faceva vedere la pancia ma tu sei carino ma tu sei bello certo che tu sei carino ciao ma tu sei carinissima ciao tu sei bello ma che vuoi fare che vuoi fare sembra che non è mai sceso per terra per tre anni c'è un gatto dietro a te guarda come è protettivo sotto il suo territorio ciao bell'animale nonno era nonno che ha riprodotto la musica ciao ma come fai ad essere così tenero ciao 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 che vuoi fare bella lui quello dice che sta facendo ma che vuoi fare? che vuoi fare? ma che vuoi fare? bella lui ma che vuoi fare? è un buon gatto è un buon gatto si strofina si è bello ma adesso fa bere la panciottona è un buon gatto è un buon gatto è un buon gatto è un buon gatto selvatico tu sei l'atto selvatico delle capi è un buon gatto è un buon gatto è un buon gatto ciao è un buon gatto perché forse vedi che c'è i croccantini è un buon gatto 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 ciao vediamo come reagisce vediamo come il gatto reagisce vediamo non ti guarda però guarda mi guarda ti guarda? si vediamo con il bel si vediamo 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 guarda vediamo issimo no basta che carino che sei hai vinto che carino ecco perché ho detto strappami un'erba così ci gioco questa qui forse mamma questa qua che non è nemmeno sporca tiramela da qui devo prendere la pianta tanto non ti fa nulla il gatto non ci sta mi si stanca ciao gatto ciao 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 ciao